SIGLA Tutti ammirano il vostro lavoro, dicono divino! Migliore di Raffaello, migliore di Leonardo! Siete il migliore! Michelangelo, divino! Io non ho... non ho limite. Sono incapace di controllarvi. Andate a ridare! Ogni mio progetto va sempre oltre il limite delle mie forze. Non merito queste creature. Sono un vecchio mostro. Mostro! Te sei soltanto un vigliacco. Te la gente la disprezzi. Tu non hai mai parlato bene di nessuno. Tutta questa bellezza per i puttanieri, tiranni e assassini. Volevo trovare Dio. Ma ho trovato soltanto l'uomo. Credevo di andare verso Dio, come hai fatto tu. Ma in realtà mi allontanavo sempre di più. Ma in realtà mi allontanavo 뜻ari quindi alla prossima. Vi ce che chiama... Grazie per la visione!